Handicap molto aperto, questa sesta di Siracusa, partiti. Marcaldo e Magico Blu tendono ad assumere il comando, poi presente Tiger con all'interno Caster Touré, ancora Porto Seguro, Invincible Touch, Mingherlina con in coda il Top Weight, Never Forget Me. Si affronta la piegata di sinistra con Magico Blu in vantaggio nei confronti di Marcaldo, quindi Caster Touré con all'esterno Pleasant Tiger, ancora Porto Seguro, quindi Mingherlina con stretto contatto Invincible Touch, poi in coda al gruppo Never Forget Me. Cavalli lungo la dirittura opposta con Magico Blu impegnato da Marcaldo, poi in terza posizione risale Porto Seguro con a stretto contatto Caster Touré, quindi Invincible Touch, Pleasant Tiger. Gruppo ben riunito quando ora si va ad affrontare la piegata conclusiva con Marcaldo in leggero vantaggio nei confronti di Caster Touré che filtra per linee interne, quindi Magico Blu, Mingherlina, Porto Seguro, Invincible Touch, ancora Never Forget Me e Pleasant Tiger. Si entra in retta di arrivo con Caster Touré e Porto Seguro e lotta per Barchi, Invincible Touch, poi all'esterno risale Mingherlina. Cavalli ai 200 conclusivi con Mingherlina e Invincible Touch che si staccano in aperta lotta all'interno. Invincible Touch a largo Mingherlina, se la giocano Mingherlina e Invincible Touch, vibrante testa a testa con Invincible Touch che ha le battute migliori nel finale su Mingherlina, poi Magico Blu e Porto Seguro vicinissimi per il terzo posto, testa a testa tra Invincible Touch e Mingherlina. Invincible Touch numero 2, Mingherlina, bellissimo testa a testa tra Giuseppe Cannarella e Roberto Fontana, è veramente difficile separare i due, con allargo Mingherlina all'interno Invincible Touch che probabilmente dal mio punto di osservazione rientra a Mingherlina. Invincible Touch, Mingherlina, poi a seguire Porto Seguro,